canto di potere canto salmastro di terra nera canto dell'alba di luce antica ballata di tuono dardo possente del cuore d'abisso ebano arcano respiro struggente dell'ode di pira aria di rogo che infiamma la terra che strina feroce la volta immortale tremendo vigore sorgi dal vento annienta inatteso la reproba ora